Ciao a tutti Belli e brutti Ridimmi un attimino il numero 2,3,6,1,5 Cominciò Non abbiamo ancora iniziato Ah già è vero, qual'era il numero? Un altro momento dai dentro Faccio scatto Ai dentro Setting che facciamo, a vite? Fai quello che cazzo vuoi, tanto morirò lo stesso A sto giro, no dai, prima facciamo questo Fai a 5 vite Ok, dai, più luce tu Facciamo long tarocco Ah non ce la fai a scegliere? Ma lo faccio a corsa Ah cristal in ciglia Tanto vinco io Oh cristo Questa è mia Fottiti Paco hai rotto la minchia con quel personaggio di merda Fottiti Boom Spier Porca troia Non lo conosco Au Si faccio lì sotto, aiuto Muori Dov'è giusto che tu stia Ho fatto etere con l'acca E uno è andato Ciao Avon Ti voglio bene però Allora perché mi colpi Ho colpito Ennio Possetemi No Non è bastato, non la voglio anche io Oh, fisi Ciao Meno figo Cos'è che era quella roba Oh oh Oddio ma tu hai la mia stessa arma Aia Stai cambiando comunque i moveset Ah ok Le speciali Si ma Paco c'ha Oh oh C'ha quella roba No E vabbè Quanti Voglio i crediti per l'assist Però No Allora qui Ok Guarda adesso divento Twilight Princess Ah Ok Com'è morto Eh eh Cugnato Si ma Mi sto laggando perché stanno giocando di là con l'Xbox Forca io Xbox One Oh oh Ottiti No mamma Si ma qualcuno colpisca Paco eh Ma sono tre vite Eh ma ti sta bene morire Aia via del coglione Ottiti Ma di merda No Oddio Aia Aia No Guardate Ciao Ti guardo morire Ciao Sono Metroid Sono Metroid Ma tu sei Metroid perché il personaggio principale si chiama Metroid Come ho fatto? Non sono Ma io ne abbiamo da tre vite per questa storia Ti sta bene Ti fa bene perdere tranquillo Aspetta Non posso fare una Che suoni sotto? Ciao Non posso fare una spigata Ciao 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 Sono già vita rosa merda No L'arco no Però No Gli elementali No Aia Oddio Oddio no Aspetta era l'intro di Crash Bandicoot No No Gli elementali No Che problema è schifo Au No No Mi va bene anche la kill No Aspetta Avon tu hai troppe vizze per essere tu Stai zitto Stai zitto Oh Paco Si cazzo è morto sai com'è? la gabbessa è perché qualcuno usa tutta la connessione portiti portiti se la sentessi di picchiare qui ciao sto sussidendo l'elementare sta morendo no il bambino è dell'elementare no aiuto aiuto ciao tu sei suavo aia sei una calamara fottiti fottiti oh merda scappiamo bravo bravo ciao oh merda eh lo so infatti fottetevi stai zitto vai paco vinci per noi aiuto tanto è lenta sta cosa Gesù bambino ma non posso fare l'uscita morendo ok adesso ho il triggerato ti moro eh mi sa di no eh devi non devo aia tanto adesso perdo perché quando rimango da solo perdo sempre finita quella connessione si guardate la connessione due prosi guerrieri sul campo di battaglia no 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 fottiti aia fottiti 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 aia attenzione fottiti aia vai via vai via tu fottiti oh fottila madonna mi chiamano cosa adesso mi sudano le mani no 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 si ancora una vita eh no questo no stai guardando i comandi fottiti devi recuperare la forza di ritorno guardalo guardalo come saltella fottuto aiuto aiuto qualcuno gli spiegherà a ember come cazzo si usa un arco con un battimento non è una lama no bastardo vai via di aiuto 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 leffo la carica no crudelissimo gli lancio un coltello nella gola stai get re get good gg cazzo e te lo dico anche get good posso fare io il personale che mi fa qualcosa di storico uspi voglio un po' la lancia un tip adesso cammi per day adesso faccio it's night cos'è it's midday quello di sopra orologio prima voi non potete sapere che vincerò vero? no no però sono orion o come diavolo si chiama il grande erore cazzo voi coglio aio tu non mi vinciscono quindi adesso non mi vinciscono mortiti io vado vado a caso ma aspetta che mi c'è ma cos'è quella roba è un tramite piu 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 cazzo piu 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 aio hai rotto la minchia mortiti aio aio oh eccola qui aio inca che male che mi fai aio long io sono aio mi piacere eeeh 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 siamo proprio bravi a prenderti che cazzo fa son bombarolo no fa quello che voglio vedere no eh grazie cos'è sta roba? ah ok luca bomba che è successo? ah ok sto colpito con la bomba è una mamma puttana fottiti come si usa sta roba? oh mio dio che schifo oddio che figata è bello che io ho quattro tacche e mi lagga vai Paco vai no mi hai colto l'ascia brutto figlio aspetta abbiamo la stessa arma questa qui mi ricorda molto chi è fa schifo uguale Paco ma tu cosa sei morto? è perché è una donna attenzione questo lo devi tagliare per favore invece è stato così bello totally worth it totally worth it oh bomba luca bomba dov'è che sono io? aia levati dalla minchia si è oh bomba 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 yarrr yare yare tazze bomba ragazzi si si appunto si si appunto si o no mi faccio a evo ciao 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 bomba che bello bomba ragazzi la teoria è devastante vieni qui hai rotto lo cazzo cos'è questo la ro cos'è? o cos'è? e puli non non abbe no bastardo Cosa cazzo? BASTERDO! AIUTO! NO! OH MERDA! Vai Avon! Avon! E' solo... E' quindi buona vittoria! No perchè mi lagga un merde! Vai porco! Ragazzi dopo potreste vado a provare le altre modalità ad esempio c'è una modalità più bellissima Eh, anche un po' sbroccatino eh! Get good! Coglione! Dai l'ultimo Titan Ten, Titan Ten SIIIIIIIIIIIIIIII Nooo! I fought so hard Final destination rich No, hai tempo, XOLLY Vedrà che sono io? Ah, eccomi qua Cos'è che fa questo? Oddio, ma quanto cazzo è veloce? Non mi ha fatto bene Vai via tu, vai via tu Cos'era quello? Eh, ci hai provato Eh, ci ho provato Aio Suicida Wow, a me sei vendicato Se ne tu suicida Ciao Così impari, bastardo Crepa, bastardo Crepa, bastardo Aia, porca troia Mi ricorda tantissimo Smash per questa cosa Aiuto No, bastardo Dira anch'io Aiuto Fodditi Mi hai fatto male La madonna Ma armi non mi sono notiziai No, è che tu non c'erano Stato di darmi la brutta Le buttate via C'è una merda Aia Dov'è che son finito io? Ah, ecco Oh, son vivo Ancora per poco Aia Oh, bella questa Non conoscevo Poing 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 Ma, tipo Su Flavio Che non Oh, avete rotto la minchia Adesso tu ti ammazzo No, che scemo Siamo forti Si, infatti Ci continuiamo a colpire Ah, sono già morto Fantastico Adesso dal vero Su Flavio Ah, ma io ho una vita Porca proia Si, tutti su un banco Ah, cazzo Ancora come prima Che palle Si, ma adesso vinti tu No, non ci provare neanche a dirlo Ecco Sì, ok, ma guarda che sono verso Si, ok, ma guarda che sto usando Aiuto Cazzo, siamo bravi a colpirci noi Minchia Me ne vado Au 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 Ma cos'è che fa quella roba? Oh, Titi Ciao No Ciao Io sono ancora qua Eh, peccato Ciao Sì No, non c'è più qua Io sono più là Ora che si immagina Get good Si morono strafuttenti Quando sbacciono le mani Ehi, fa bene Vabbè, io direi basta Perché mi sono già rotti i coglioni Ok E ci vediamo alla prossima Ciao Ciao E io E io E io E io E io Fammi un plesiosauro Fatto bene però E io E io E io E io E io